Però posso dire che a questo gioco ho fatto bene? Cioè, se vuoi dire il cazzo che vuoi, non so che ho fatto bene Ho ottimizzato col culo, eh Però, per il resto Ma in realtà a me vado a Dio Tu hai visto gli FPS, perché pure ieri Mark andava da Dio Poi io ho fatto delle una cosa Perché non si capisce se non guardi gli FPS No, non li sei guardando Ok, non li vuoi guardare Ieri Mark stava piangendo Lascia stare Andiamo? Sei così cattivo? Mi piace se pota Andiamo, frate Scuraccialo Deve sentire la sostanza, frate Dove cazzo è andato? Nertubo, nertubo Oh, piglio io, nertubo Arrivo, frate Si, siamo troppo forti Dove cazzo è andato? Dai, dov'è sto ratto, mo? Eh, sei data le belle arti Che tossico veramente Non farsi ammazzare da noi Che siamo il miglior team al mondo Che schifo Infatti che ne dovrebbe approfittare Perché non sarebbe nemmeno una vergogna A farsi killare da noi Bravo, eh Ha paura, è un codardo Vieni te Vieni te Vieni te Dai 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 Dai, cazzo Ma raga, ma questa Ma va a destra sta macchina Raga, va a destra Cambia pad Ma c'ho la tastiera Cambia tastiera Ma c'ho il pad Ma scorreggia Ma sembra me Orco Madonna mia Che la guida è giocattolosa Perché altrimenti Vuoi il bus? Eh, vuoi il bus Brate Ti faccio Ti faccio Ti faccio Ti faccio Ti faccio Ti faccio Cazzo Gli scoiattoli Si salvano Non si ammazzano Hashtag Lasciamo l'audio dei motori Ad altri Perché questi di Cod non li sanno Fa questa È una scoreggia Continua Ma perché? Sono tre note ripetute In tutto il mondo Però Madonna che derapata Oh, c'è una sinistra Sì, sì A coi di te Uno style Au, te prendo Au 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 Bravi Sparategli Au Dai Dai Sparategli C'è un altro Non c'è un altro Micchia, che cazzo è? Tipo Crash Bandicoot Team Racing Vai, vai Sparate Vai, vai Vai, vai Vai, vai Vai, viatelo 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 Bravo L'altro Parta l'altro L'ammazzo, l'ammazzo, l'ammazzo Ho fatto Amazzo Scendete, scendete Colpito Morto Cambiarma Colpito Messa terra uno Messo, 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 messo Sono morto Sono morto C'è un cerchino in mano Mi ho pingato Mi ho pingato Mi ho fatto male Bravi Dai, uomo Ne ho altri Ne ho altri Solito Su Uomo Dai così, uomo Arriva, rega Hai capito che c'è gente? No, uomo Non sento dolore No, non finito Dai, uomo Arrivo, eh C'è gente Se smetti di far casino E mi dai una mano Mi amo Oh, cazzo, porco Ok, ok, ok Messa terra uno Sono solido Sono solido Non so più solido No, però non ha vita Ha due di vita Due E mi vuole finire perché Come un altro team È uno solo lì No, c'è un altro team Ah, che cazzo Che stica No Rezi, io ti voglio bene Ma perché se ti dico Che c'è gente Continui a far casino Ma che cazzo è st'arma? Ma perché c'ho origine? No, sono su battle Ma va a cagare Oh, all'aeroporto Sono un po' sponato Nice Nice Mi hanno lanciato il coso Qua da me? L'ho lanciato io qua Vabbè Uno davanti a me Va Raga, non mi vedrei dal cazzo Le ho fatto scudo a uno Ascoltatemi Le diamoci dal cazzo E andiamo a lutare da altre parti Non abbiamo munizioni Non abbiamo niente per reggere un fight Non abbiamo manco piastrine Ho levato lo scudo ad un altro Andiamo Siamo anche morti qui vicino Gli hanno third portati No, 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 no Ho visto, ho visto Porca puttana Dove raga? Eh, dove siamo morti noi all'inizio Ah Pessimo cazzo Shit Uno allaggato da fare schifo Se vuoi prendi il mio cecchino C'ha la risata Quello c'ha tipo l'ottoperno No, no, non è morto qui C'era un cecchino dietro di te Vabbè, mi puoi alzare Cura, cura, cura Ed è sempre lì dove viene ammazzato Sempre lì Questo Grazie Oh shit Prego E se volete andate a luttare qua Però ma non mi fa salire Da uno sto coso Prova ad andare dietro sul coso Vabbè, gg Bello sto veicolo Funziona bene comunque Sì Mi ha sciolto Vabbè raga Mi ha rotto il cazzo questo Guarda con sto termico Rifacciamo e giochiamo meglio Ragazzi, il fatto che voi Che la connessione sia di merda È normale perché C'è una saturazione del 100% Al momento in Italia Perché sono tutti a casa Non fare un cazzo con internet Quindi è normale Senza contare però Che in tutto ciò Chi è nelle città grandi Subisce il doppio Sì, sì Se sei in un paesino Te la puoi ancora risparmiare Magari perché Siete in pochi Ma come non fanno le dirette su Facebook Buongiornissimo A domenica Quella di domenica Buona domenica E chiudono No, ma c'è la quarantena Ora devono fare il diario È giusto Giorno 1, quarantena Esatto 5 giorni in quarantena Ho mangiato due pavesini E un caffè Il cibo scarseggia 60 seconds Ci siamo No, fate spazio al campione Dai che devo fare 45 killed Oh, oh, oh Raga, raga, raga Si va, eh Si va Si va Si va a Boniland Bonillard Bonillard Qua cazzo Perché non hai idea Abbiamo più di un team Ma so, zio Ma tu sono boss No, vabbè, raga Sono the god Sta laggando Ma è il gioco che fa schifo No, no, è Normal Vabbè Questo mi ha sparato Di lanciarazzi Ammazzato Perché gli amici Non si tocchiano Non si infamano neanche Capito Oh, raga Da me, da me, da me C'è uno da me Ma dove cazzo sei? Uno da me pure Accanto a voi Ma perché siamo spittati? Ce n'è anche uno da me Eh, non me lo pinghi Io che cazzo ne so Eh, vabbè, sono morto Se me non me lo pinghi E arriva Questo prende a favore Le rezi Ti odio È sopra tetto Sto ricaricando Aspetta L'ho ferito, là Ucciso Conquistiamo quel punto Che mi dai I soldi Ah C'è gente Da me Non me la fa conquistare Ok, ora sì Sono allontanato È davanti a me A 65 In fondo Ok Andiamo Sì, sì, vai, vai Terra 1 Ucciso Mi ha appena insultato In russo Craccato Pure io, craccato Mi metto in l'armatura Aspetta Uscio Dov'è? Sono morti Raga, venite qua Mettiamoci dietro qua Siamo in mezzo al cavolo Raga, ma Ma sta zona è uguale a quella di Tarkov No Sopra sul tetto Craccato 1 Metto 1 Atterra 1 Atterra 1 Allora, ce l'ho Atterra 1 sul tetto Da me, da me, da me Non è sul tetto, ragazzi Sono io sul tetto Fatto, fatto Killato, killato Fatti tutti? Sì, sì, sì Fatti Nice Però devo lavare sta cosa Che quando io killo Sento la gente Mi dà fastidio Sento quelli che mi insultano In russo Uno craccato Uno quasi Faccio l'ovvi Qui Jaguar 3-0 Confermato Battugliamento 1 Sono qui scottati, ragazzi Bene, sono andati Qua da me, da me, da me Sono qui dentro Fatti tutti e due Madonna mia Bravo Che pensi di questo Battle Royale Carino Solo che io metterei le solo Senza le solo Secondo me Perdono molto Però come viene l'infarto Cioè il mio personaggio Maratonetti I nostri personaggi Sopra? Erano sopra Non so dirti Sopra Tetto Sopra Comunque Regà La setta Sono in questo edificio qua Io vado di là Ok Regà siamo vicini alla setta Non mi tornerete Sono in due Sono in due Sono in tre Dietro di noi bro Cazzo l'ario Merda Sono morto Oh cazzo Guarda la mia vita Guarda la mia vita Guarda la mia vita Mi stanno mirando davanti Mi stanno mirando davanti lì Quello non era A terra Bravissimo C'è un altro che arriva dietro Guarda che mi curo C'è un altro dietro Dai no Ero dietro l'albero Cazzo Dai Craccato Fatto Oh cazzo Sto a destra Ah l'ho visto Vabbè vado al gulag Ma non c'è nessuno Qualcuno che muoia Mi serve un avversario Mi serve Oh lui Allora te lo ti guido E al centro Andato il sinistro Davanti a te Fratello vieni con me Andiamo Vai vai Eh noi non ti posso Io spero Non ci sia gente qua Perché se no Cazzo GG ho vinto Bravo Bravo Oh merda Ma che cazzo c'è morto Ok ho capito Dai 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 Cazzo Veramente Ma stai a trollare Aiutami bro Ti prego Dove 75 75 Bene Cazzo ridi Mark Oh merda no C'è il contratto A 73 metri Davanti a te Lo so E dove sto andando io C'è un nemico Ho natato Ho natato Non male che c'è una mila di merda Non male che c'è una mila di merda Bravo Bravo A destra c'è un team intero bro Eh lo so Qui dietro c'è il coso per animare Mark Come faccio di animare? Gas in arrivo Nuova zona sicura Contrassegnata Merda Dove si è fermato il gas Ma noi come passiamo? Come cazzo passiamo? Noi? Oh Per forza da qua No così Oh ma sei Il campione di adattabilità Eh si A destra A destra gente Vati davanti Vati davanti C'ho il cerchino bro Atterra uno Lancio un Kobe Il frega Davanti a me Messo una terra Ferito un altro Messo un'altra terra O dai dietro di lui c'è quello nero Via Mart Altri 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 In fondo Lì Sto di te Mark Avete del gas in arrivo Bro il gas Chi ha soldi? Io Era lì Era lì Davanti a te Salto Salto Che cazzo Zio Mark c'è la tua sinistra Ci penso io Aspetta ora ora Fa l'ora Situazione di merda Prendi le armi Prendi qualcosa Deve prendere Ah shit Mi vedevi Mi vedevo un piccolo pezzo Non vedo una sega Qual è il bar? Ehi alla tua sinistra E uno in più Esatto Traccato Ottimo Ma sono in due Ah voglia Sono due a destra E una a sinistra C'è il gas che gli sta per uccidere Adesso occhio che Devi vedere se tu sei dentro o fuori Gli stai per il gas Mi sa che è dentro Sì È dentro C'è c'è chi Ah Sta preso in testa Mi sa Settimi Peccato Ma è zona di merda Erano già messi lì Fermi questi Eh sì Dovemmo migliorare Nel positioning